Ma in dove se lo finìo il caligo? Sole spesso, rosso è il cielo all'albeggiare, cucù è a impittura il mare. Abruse la laguna intiera al crepuscolo e po' fa sera. Ogni tanto n'alli spià, deborin m'esa su pià, mondo de siroco da diventare n'alagna e il caligo solo un fosso in campagna. Autunno-inverno messi in galera, eterna listà anche la primavera, metà ottobre in spiaggia sotto l'ombrelon, quando arriverà il prossimo scravasson.